Cattivissima! BMW Z4 35i, 3.000 benzina oltre 300 cavalli. Il vecchio proprietario mi ha detto, questa bisogna lasciarla cantare. Poco più di 40.000 km tagliandati BMW, completavi tutto, fare Xeno, interno in pelle, cambio automatico e navigatore, ma la cosa più importante è che alla guida ti lascia senza fiato. L'Ire stilte! L'Ire stilte! Sono il sindo, il quattro inna, le sedare in un simbilla.